Ricettina per morsi di Sicilia, super siciliana, che ve lo dico a fare. Oggi prepariamo i calamari ripieni alla siciliana. Siciliana è a modo mio, difatti se ne possono trovare più versioni. Per realizzare questa ricetta vi serviranno dei calamari, potete utilizzarli sia freschi, che ovviamente è meglio, ma anche congelati, del pomodoro ciliegino, aglio e prezzemolo, importantissimi, delle acciughine sott'olio, dei cucunci di cappero, in sostituzione potete utilizzare anche i capperi, del vino bianco secco, del caciocavallo, del pecorino o del parmigiano, in alternativa quello che preferite, pepe, olio extravergine d'oliva e pane raffermo grattugiato. Mettiamoci subito all'opera. Per prima cosa prepariamo la farcitura dei nostri calamari. In una padella olio extravergine d'oliva e spicchietto d'aglio. Prepariamo la base per rosolare i tentacoli dei nostri calamari insieme al pangrattato. Ehi signorina, non iniziamo così, Stanno abbaiando tutti i cani del vicinato. Avete presente la scena della carica dei 101 dove abbaiano tutti e si danno la voce? Stessa cosa. Aggiungiamo anche 2 acciughine sott'olio. Non metto tutte quelle che ho preparato perché queste le utilizzo per insaporire il sugo che prepareremo dopo, e a fiamma dolce faccio sciogliere le acciughe e rosolare l'aglio. Passiamo ai calamari, eccoli qua. In questo caso sono stati già puliti e privati della pelle. In questo momento prendiamo i tentacoli e le ali del calamaro. Potete decidere anche di lasciarli e cuocere il corpo per intero, comprese le ali, ma io le preferisco utilizzarle all'interno del ripieno. Quindi le taglio, occhio a non bucare il fusto del calamaro. Questi li mettiamo da parte, tagliamoli in piccoli pezzi. Per fare dei calamari ripieni al top ci sono tante scuole di pensiero. C'è chi mette il ripieno a crudo, c'è chi invece lo passa prima in padella per insaporirlo come faccio io, c'è chi li fa bianchi, c'è chi li fa al pomodoro. Tante versioni, ma una più buona dell'altra. Eliminiamo eventuali parti coriacee perché poi ce le ritroviamo sotto i denti. Eliminiamo l'aglio a questo punto, che ha già rilasciato tutto il suo sapore. Metterlo in questa fase ci dà la possibilità di non aggiungerlo dopo e quindi avere un profumo d'aglio più intenso, ma allo stesso tempo anche più delicato. E andiamo a questo punto a versare il calamaro che avevamo tagliato a pezzetti all'interno della padella. Alziamo la fiamma e facciamolo rosolare un po', così che perda la sua acqua, che ci servirà per ammorbidire la nostra farcitura. Nel frattempo prendiamo il prezzemolo e lo tritiamo finemente. Eliminiamo le parti più coriacee. Non appena il calamaro inizia a perdere la sua acqua, abbassiamo la fiamma perché non vogliamo che evapori, ci serve. Kishauru! Il prezzemolo è pronto, i calamari anche. A questo punto andiamo ad aggiungere in padella il pane raffermo grattugiato. Un master consiglio: quando dovete preparare una farcitura, un ripieno, evitate di utilizzare il pangrattato, quello in busta del supermercato, ma anche del panificio, perché è troppo asciutto. Realizzatelo voi con un pane semi raffermo, quindi che ha 1-2 giorni, possibilmente con lievito madre, e possibilmente utilizzate un pane ben saporito con una farina magari di semola che ha un suo sapore caratteristico. Questo qui che vedete un po' più scuro del normale è un pane realizzato con farina di timilia o tumminia, che dir si voglia. Lo vado ad aggiungere in padella. Amalgamo il tutto per far sì che il pane raccolga tutti i sughetti di cottura. Non è necessario tostarlo, dobbiamo solo ammorbidirlo. Aggiungiamo un altro po' d'olio, una bella macinata di pepe, niente sale perché il pane ha la sua sapidità e il calamaro è stato insaporito dal filetto d'acciuga. Ad ogni buon conto assaggiatelo, se per voi è sciapo aggiungete anche un pizzico di sale. A questo punto spengo il fuoco, aggiungo il prezzemolo e
lascio raffreddare la mollica. Una volta che si abbassa la temperatura aggiungo il formaggio. Io prediligo utilizzare il Caciocavallo grattugiato, ma pecorino o parmigiano vanno benissimo. Qui vince il gusto, La farcia dei nostri calamari è pronta, la trasferisco nella boule così si raffredda più facilmente e possiamo farcirli. Il master consiglio, un altro sì. Nel caso in cui la panatura risultasse troppo asciutta, perché magari avete utilizzato un pane meno umido di quello mio, aggiungete un pochino d'acqua. Farciamo i nostri calamari aiutandoci con un cucchiaino e arriviamo fino in fondo. Devono essere belli pieni, belli imbuttunati. In ogni caso, per questa tipologia di preparazione vi consiglio di utilizzare dei calamari di pezzatura medio-piccola. Questi sono intorno ai 200 grammi a calamaro peso netto. E una volta ben farcito il calamaro andiamo a chiudere l'apertura con l'aiuto di uno stuzzicadenti piuttosto che uno spiedo. Come avrete intuito dagli ingredienti che vado a utilizzare, io opto per una cottura in umido, quindi rosso col pomodoro. Nel caso in cui invece voleste cuocerli in bianco, magari al forno, nella farcitura vi consiglio di aggiungere anche dell'uvetta passa ammollata che conferisce una dolcezza pazzesca. Come probabilmente qualcuno di voi avrà notato, ci sono degli ingredienti che su Morsi di Sicilia e in generale nelle ricette siciliane sono molto presenti. Il pane raffermo piuttosto che l'aglio, il prezzemolo, il pomodoro, mi viene ancora di dire i capperi, le olive, l'uvetta. Insomma, sono ingredienti distintivi della nostra cultura culinaria e per questo sono molto presenti. E in più sono ingredienti per lo più poveri, ingredienti... Mira, non mi interrompere sul più bello, soprattutto una cultura di recupero, non si spreca niente, non si spreca il pane, non si spreca nulla e di conseguenza questi elementi diventano caratterizzanti della nostra cultura. Se vi capita di... basta, non dico più niente. Siamo praticamente pronti per cuocere i nostri calamari. Prima però andiamo a creare dei piccoli fori per assicurarci che in cottura non scoppino. Altro giro d'olio in padella, non lesiniamo che poi diventiamo tristi. Ancora dell'aglio, i gambetti del prezzemolo che avevamo eliminato poc'anzi e lasciamo insaporire l'olio. Nel frattempo iniziamo a occuparci dei pomodorini, li tagliamo a metà. I pomodorini sono pronti, l'olio è ben caldo, andiamo a rosolare i calamari. Attenzione, possono schizzare. Calamari, totani, seppie hanno in comune una caratteristica: vogliono essere cotti poco, molto poco o molto. La via intermedia non funziona perché si avrebbe una carne non tenera, quindi dura. In questo caso, per questa preparazione, è necessario cuocerli a sufficienza, così che il ripieno si insaporisca bene con il sugo. Quindi li rosoliamo, dopodiché li lasciamo cuocere con i pomodori almeno una ventina di minuti, il tempo che ritornino morbidi. Adesso che sono ben dorati vado a sfumare con il vino. Prima però aggiungo le acciughe che avevo tenuto da parte, così che col vino si sciolgano bene. Non le ho messe prima, altrimenti si sarebbero bruciate con l'alta temperatura. Sfumiamo, lasciamo evaporare la nota alcolica del vino e poi aggiungiamo i pomodori. Quando la nota alcolica non picchia più in testa, andiamo ad aggiungere i pomodorini e lasciamo cuocere. Se è il caso, aggiungiamo un pochino di acqua per regolare l'umidità. Trascorsi 15 minuti di cottura, andiamo a sistemare il nostro sugo. Si è un po' asciugato, quindi andiamo ad aggiungere un pochino d'acqua, una bella manciata di pepe nero o del peperoncino se preferite, ci sta benissimo anche, i nostri cucunci e il sale, tenendo conto ovviamente dei cucunci che abbiamo messo, che rilasceranno già una certa sapidità. Eliminiamo l'aglio che non serve più e completiamo la cottura. Ci vorranno circa 5-6 minuti ancora. E voilà! I calamari sono pronti. Li possiamo impiattare, ovviamente prima eliminiamo lo spiedo, un po' di prezzemolino ed eccovi i miei calamari
chiama ripieni alla siciliana, che profumino. Io li vado a portare subito in tavola, mi raccomando, fatelo anche voi.